avuto dei momenti anche difficili. Guarda, eravamo veramente poveretti, ma pensa Gigi che i miei genitori, e quando si è sposata, gli ha fatto il pranzo con il riso che gli ha tirato. Pensa Gigi, no, ma pensa che oltre gli esami del sangue ho fatto anche quelli di quinta digiuno. Avevamo a casa, ma l'era fredda che quando i miei amici di scuola che avevano la febbre invitavo a casa mia. Pensa che quando andavo a scuola de canto gari butteletti ricchi che suo papà li aspettava fuori da scuola con i macchinoni, mio papà mi aspettava fuori con i piedi ingiassati, pensa. Mi faceva veramente dei peccati. Pensa che andavo in chiesa, faceva 3-4 giri alla comunione per mangiare particola. Pensa che quanta fame che avevamo. Mie e miei fratelli andavamo in pizzeria alle cariche idee, quelli che avevano mangiato la pizza. Pensa, pensa Gigi, che all'epoca nessuno capiva quel che diceva perché mi mangiava fin le parole. Una volta la maestra mi fa il compito di aritmetica, la mi ha detto, allora stammi attento, se nelle braghe nella scarsella a sinistra te gai 1000 franchi, nella scarsella a destra te gai 500 lire. Cosa ghetto? Le braghe di un altro guido. Mio papà Gigi ha fatto tutti i lavori, aspetta che mi caccia una cosa, tutti i lavori di sto mondo l'ha fatto, l'ha venduta per i mobili, i nostri. E sono stata la signora che ha ispirato la Geox, che aveva sempre le scarpe coi busi. Beppe Bifido, grazie Beppe! Grazie. Complimenti!